Ti hanno fatto una bella festa? Sì, è sempre bella quando sono gli auguri così. C'erano i tuoi figli, i tuoi nipoti? Appunto. Grande festa a Martignacco per i 107 anni di Lilia. 2 figli, 4 nipoti e 6 pronipoti, ma anche conoscenti e parenti, sindaco e parroco, tutti accorsi a farle gli auguri. Una vita lunghissima. Nata a San Tommaso di Maiano il 9 febbraio 1918, Lilia ha fatto diversi lavori aiutando il padre fornaio, poi falegname. Ha lavorato anche in asilo prima di dedicarsi alla sua famiglia. Qual è la cosa più importante che ti ha insegnato tua madre? Beh, diciamo il rispetto delle cose, il rispetto delle persone, il rispetto di tutto, ecco. E i nipoti, pronipoti le vogliono un sacco di bene. I nipoti quando vengono qua, la prima cosa che fanno vengono a salutare la nonna, dopo vengono a salutare la bisnonna. La vediamo ancora, insomma, piena di grinta, piena di voglia di vivere, questa è una bella cosa. È vero, sì, quello è vero. La vedo, cioè, nei suoi 107 anni che ha adesso, l'età porta un po' all'abbattimento, sì, non hai più forza, non hai più voglia, non hai più... Però la vedo che vuole andare avanti, grintosa, ecco. Quanti compleanni facciamo ancora? Lilia, Quanti quanti compleanni? Come quanti? Quanti ne vuoi fare ancora? Quanto vuoi stare? Ma non lo chiede a me, beh. Non me l'ha venuto a dire niente, Ah no? e allora non so quanti. Ok. Quello che mi dà. Cosa vuole? Sei contenta però, sì. Sì, sono contenta.